secondo le statistiche di youtube solo l'un per cento di guarda i miei video iscritto al canale mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora grazie bot una bot una bot una bot una bot una botta proprio e che cazzo una botta proprio a comunque ragazzi domani domani sarò al game ever a napoli facciamo karaoke dal vivo live il quindi domani non credo che si fa gta perché saremo in live quindi domani faremo porto massimo rispetto come giusto che sia anch'io ho avuto una vita abbastanza altalenante e difficile e capisco quando lei si presenta dinanzi a un processo dicendo che nato di qua e nato di là sono pienamente d'accordo la mia domanda che le voglio fare non è sulla sua vita perché la sua vita è così lo dice lei io non posso dire la perone si nasce non si vive io non mi trovo in forma si mangio sempre perché sono un porco va bene fatti i cazzi tuoi o poi del re questo ecco basta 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 troppo troppo è è e oggi ho ammoginato la camisa per uuuuuh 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 uuuuh sei state ripreso si sei ripreso condite è ISicious ancora un saluto ho capito che sei una cosa Peroni 18 46 шт molto bene il fuori del nord viene selezionato sul muro ahhh porco Dio porco che c'è? che c'è? che c'è? che c'è? cretina mi ha fatto mettere paura sta cretina che c'è? oh che c'è amore? la mia bb è perfetta amore ma come c'è sta bb? l'ho tirato la catena hai tirato la catena? che c'è questa che sta a bb tu lo hai a notare la catena come si dice guarda i tuoi calzini in finlandese guarda i calzini in finlandese si dice faccio succo faccio succo ahah oh no oh no oh no oh no oh no ho pagato il costo la mia vita un film e io manco guarda i calzini da o Sì, sei cazzo tu guarda. No, sei cazzo tu guarda. Basta. Sei cazzo tu guarda. Gli sto attivati, basta. No, sei cazzo, sei cazzo. Sei cazzo tu guarda. Ma io voglio un dolce. Ma cosa vuoi? Ma sei scemo. Ma che devo? Ma che devo? Ma che devo? Ma che devo? Ma tu sei tutto sfrutato. Ma fanno con i miei bucchi. Sufla la droga. Ma ci fai il tuo sangue. Ma va. Stai scassando qua. Stai scassando. Stai scassando. Stai scassando. Stai scannando. Uff. O il medico non fusi. Il medico non fusi. Il medico non fusi, il medico non fusi. Il medico non fusi trovo. Ma non oltre il Qccac alero che è messo che è? Non è possibile. Ma non è possibile. Ma vada, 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 vada. Ma sono troppi, sono troppi. Basta. Ma aspetta e vai uno. Aspetta e vai uno. Stanno nel'enrecoppo morto. E' vista si sono mascherato. No, non sono mascherato. Allora ho già riconosciuto, avvicini. Chi lo? È Giuliano, Michele. Chi è? Mi chiede Giuliano E chi è? Oh, io là, che tenuti siamo, Sasa Ah, ah, Antonio, pizza è merda Tutto quanto sabano, Antonio, pizza è merda Grande lutto, sporco, bastardo, butolana, pizza è merda Antonio, bastardo, butolana, pizza è merda Antonio, butolana, Antonio, butolana, pizza è merda Antonio, butolana, pizza è merda Oh, Dio, Dio Anto, ma che buco? E te lo spaccini nella mano Fammi il fumo, chiede Ciao, buonanotte, devo stare a fuori Buonanotte, voglio cocaver tutto, cazzo, tu mi hai dato la pagina E se facci il bello afficino, cazzo, cazzo, ci rimaniamo Ah, fammù Guarda, non dica, io penso che mi ha fumo, non me lo dico non capito niente ma che stai stupido amo ti annosto tutto qua bevi non scende porco dio bevi l'acqua